Continuo a non osare dal bianco al nero, pavido tentenno, e tanto il desiderio m'ha spogliato di senno, che non so se il mio cuore esulta o geme, ma gioia che mi investe di speranza, mi imputa colpa ch'io non le chieda amore, e perciò son pronto a domandare che altra brama, anche scarna, non ho dentro il mio cuore. Enorme è stata l'influenza dell'opera di Arnaud Daniel, voce di spicco della lirica provenzale, sulla poesia occidentale di tutti i tempi. L'eco del suo dir strano e bello si avverte al fondo di certe dissonanze comiche dantesche, così come di certe armonie petrarchesche, e ha suggestionato personalità del Novecento letterario come Eliot e Pound. La raffinatezza stilistica dell'originale e la cantabilità del verso, legata al suo nascere come poesia per musica, ma anche le qualità immaginifiche e gli snodi del significato. Soggiornò in Spagna, nacque nel Périgord nel 1200 circa il 1150, fautore del Troubadour Clou, fu definito da Dante il miglior fabbro.